Fai il caldo! Dai! Sì! Dai, la piazza! Dai, la piazza! Fai più in mezzo! La respinta, eh! Dai, lele, dai, lele, dai, lele! Le migliorai fuori giù! Le troppe male, troppe! Porto! face the ND! Cuore! Quanto! Fai tanare! Fai tanare! Fai tanare! Tantara! Bapflicht! Vaan tanare! Vaan tanare! Tantara! Grazie.